tutti. La rappresentazione Passione di Gesù inizia con la lettura della lettera di Don Giovanni Tozzo, parroco della chiesa di San Focamarte. Legge la lettera Serrao Gregorio nella parte di Giovanni. L'antefatto. Al processo di Gesù non si arriva di colpo o in maniera quasi inaspettata, ma diremmo che è inevitabile. È dovuto alle scelte che Gesù stesso, in obbedienza alla volontà del Padre, aveva fatto durante l'intera esistenza terrena. Dobbiamo anche spiegare come in realtà siano stati due i processi al Nazareno. Il primo, quello religioso condotto dai sommi sacerdoti, dagli scribi e dai farisei, internato durante l'itinerario da Anna a Caifa con la lucida determinazione di condannarlo a morte. Gesù dava fastidio. Gesù, l'unico e vero giusto, come lo descrive il profeta Isaia, condanna con il suo modo di vivere i nostri costumi e le nostre tradizioni. Il secondo è quello politico, dovuto al fatto che il tribunale degli ebrei non poteva condannare nessuno a morte essendo sotto la dominazione dei romani. Quindi solo l'autorità legittima da Roma, in quel tempo nella persona del governatore Ponzio Pilato, poteva emettere la sentenza capitale. Gesù si era sempre presentato in maniera netta, non con troppe prescrizioni, leggi e leggine, che lontanamente dal liberare l'uomo dal male e dal peccato, lo schiacciavano nella sua realtà, rendendolo profondamente infelice, emarginandolo e schiavizzandolo di fatto. Belle le tante guarigioni di lebbrosi, separati e allontanati dalla società, la restituzione della parola ai muti, della vista ai ciechi, la libertà dei movimenti agli zoppi e agli storpi e la vita a chi l'aveva perduta, ma soprattutto la restituzione delle dignità di donne e di persone alle prostitute e di uomini ai pubblicani, tutti segni di quella liberazione da ogni schiavitù compresa, quella più ambigua e nascosta di una pietà religiosa falsa e ipocrita, che Cristo, vero figlio di Dio, era venuto a proclamare e a promulgare per tutta la terra con l'anno di misericordia del Signore, anno giubilare di perdono e condono di ogni debito, come preannuncerà il profeta Isaia. E il messaggio che questi segni trasmettevano era proprio il porsi di Gesù come colui che domina e vince ogni male, segno di questo nuovo e definitivo modo di manifestarsi di Dio, come Padre infinitamente misericordioso e tenerissimo nei confronti dei suoi figli, stanchi ed ammalati nel più profondo del loro essere. Gesù, inoltre, si era sempre posto come il superamento della legge. Sta scritto, ma io vi dico. Cosa questa scandalosamente inaccettabile dalla mentalità rabbinica e farisiaca, morbosamente attaccati alla stretta osservanza della legge, ma non certamente al vero bene per l'uomo, messo invece al centro dal figlio stesso di Dio. Gesù, nella parabola della vigna, immagine del popolo santo di Dio, arriva a togliere la custodia di questa per trasferirla ad altri che finalmente, ammaestrati dall'unico vero maestro, avranno a cuore la cura e la sorte di questa vigna. Durante quella famosa notte dell'arresto, dunque, dopo aver interrogato Gesù per ben due volte da parte dei sommi sacerdoti Anna, suocero di Caifa, prima, e Caifa poi, Gesù, alle prime luci dell'alba, viene portato, sospinto, strattonato e legato come un malfattore al pretorio, il palazzo dove Ponzio Pilato teneva le cause ed emetteva le sentenze di giudizio. Qui, come ce lo racconta San Giovanni nel suo Vangelo, inizia un andirivieni di Pilato tra Gesù e la folla, mentre cerca di capire qualcosa su chi sia quell'uomo che gli viene presentato come un comune delinquente ed il motivo per cui glielo presentano. Quando il prefetto romano capì il motivo di quella presenza, presagendo chiaramente l'innocenza di Gesù
e comprendendo benissimo che il motivo era l'invidia e la gelosia assassina di chi glielo presentava, Ponzio Pilato decide di fare flagellare Gesù e di umiliarlo per suscitare la pietà di quella folla cieca e assetata del sangue di quell'uomo, sottoponendolo alla pena, spesso mortale, delle famose 40 battiture con la frusta, che era ordinaria prassi prezzi romani. E dunque a questo punto che troviamo i personaggi di Misandro, Nizek, Gesù legato e soldati romani che lo scortano in attesa del prefetto romano. Guardi, guardi l'uscio e bene, e non si lasci temerare entrare finché qui discorriamo di grave affare. Tutto farò. Principi, come in pace tollerate l'offesa, ai nostri danni il popolo congiura, acclami in queste mura per novelle messia un ipocrita infame di filefabbro d'indegno figlio. E voi a tanti errori suoi non vi lagnate, amici, pietà dei vostri figli, gli imminenti perigli cerchiamo evitare. Cesare offeso già vindici vi sarà, che più indugiate la vostra dignità, dite a che giova di vostra autorità, date una prova. Non è il tempio più culto, ogni ragione sovverte il Nazareno, e leggi e ridistruggi, confonde, annulla il seduttor plebeo di mille colpereo, non affrena timore. Lieto a lui si fa quel fallo che disdice altrui. Veggo il regno in tumulto e noi silenti, l'eccesso grado nostro più non cura la plebe, il sacro altare più vittima non ha. Sento che chiede un Mosè vilipeso dall'empio Cristo offeso, e giustizia e vendetta. A voi padri s'aspetta sostenerlo, o morir appresto l'ira ti chiama il cuore. Non risolvete ancora il Nazareno, il seduttore, su, mora! Quel timore va frena, una civil catena può mai tollerare irresoluti. Perché pensate ancora, qualora al comun bene la vendetta è giusta, vi spiri il cielo, il proprio onor s'accendo, oggi estinto ne cade il ribelle di Roma. Vi veggo oppressa, doma la doce di costura, ope che mora, di tante colpe sue prove lo scempio, il Galileo, mora! Adesso abbiamo un canto intonato dal cantore del piano dei Brossi, Foca Fiumare, la A cattura. Innanzitutto chiedo scusa per la voce, perché purtroppo il tempo fa cattivi scherzi. Oh amici, voi che passati, sto sermoni ascoltati, io vi canto l'aspra passione che patio nostro Signore, che patio nostro Signore, per noi miseri gran peccatori, tempo aprito e notte scura, scienzi miei conturbati, rivegliatevi
tempo Gesù fu da tradotto, fu pigliato e catturato dei discepoli, fu abbandonato. Io passavo Roma e di un giardino la sistizia una notte solo, quando fece il primo passo cattanterra su panno sasso, da sistizia una notte scura fino a che Dio o faccio io da fu legato e strascinato casa d'Anna qua fu portato con la pace terra rafoni ma com'era no malo ragione con la pace terra rafoni ma com'era no malo ragione. Gesù, tradito da Giuda Iscariota, viene arrestato e portato legato davanti ai sacerdoti. Cenno mio. Tutti i flagelli che mi vivono i resti ben conviene questa acerbe pene la vostra a pagar finché non merta il cuore. Sfogate contro di lui tutto il furore. Tu, le ritorte,
Sulle spine raddoppia! Tu, alla destra arma le aspre catene! E corra dalle sue brame tutto a torrente il sangue! Le carni vadono in aria e i nervi e le osse lacerate distruggete! La pietà non mi fermi, perché pietà per noi non ebbe questi! Soldati, coraggiosi, seguite la tempesta dei voi. E che più fiero l'infame seduttore colpisce, quest'ora avrà da me per la sua mercé. Chi le percosse poi? Meglio s'attestinar nel dato segno questo monira, amore in te. Non vi stancate, amici. Prenda nuovo vigore l'odio, l'ira, la rabbia, il braccio e il cuore. Rammentate le offese. Ai fieri colpi si accompagna lo sdegno. Egli è vostro offensore, nemico e re. Di dolore, l'altra d'amore.
al tuo martirio non è questa la meta. Hola, soldati, alzatelo da terra. E in quel sasso suo degno trono e siede. Mi presta ognuno omaggio e grazie chieda. Circonda le tempie un serto d'acute spine. E se conviene al di lui è già meglio. Scettro di fragil canna ringa la nobil mano. E lo dichiara già regge sovrano. Copra le spalle un vile rosso straccio. Porpora, dovuto ai merti suoi, così lo distingua in fra gli eroi. Lazzareno, tu! Lazzareno, tu! Lazzareno! Il re dei Giudei! Sì. Noi riverenti adoriamo se maestà latino e con testa bassa e pia tutti gridiamo. Viva il Messia! Viva il Messia! Viva il novello! Viva il novello re! Viva il Messia! Viva il Messia! Gesù battuto, flagellato, coronato di spine, con cencio di porpora e condotto da Pilato.
eccovi l'uomo. Quanto mi fa pietà. Rudelis, perché tanto battesta il Nazareno? E l'opra stessa non si fermò la stupida mano nel fermar scempio si strano. Mesto, pallido, afflitto, lacero, semivivo. E qual delitto meritò tal rigore? Più che lo miro e più mi desta orror. Più vita in lui non vedo, e se egli viva è inutile a se stesso. Tanto ardì, tanto fece il vostro eccesso. Popolo, in voi conosco paga già la vendetta. Più chieder da lui, più non s'aspetta. Lasciatelo partire. No, Pilato, mora, e il sangue poi cada sui nostri figli e sopra di noi. Crucifiggo si ora, mora l'indegno. Dunque, in croce il volete? Oh, barbaro livor, barbaro sdegno. Perché, signore? Perché tanto il batteste di ogni legge e ragion troppo è celeste. Quindi vuoi che gli viva? Appunto! Ah, ira non posso frenare! Deve morire! Roma, nei suoi ministri, non vuol qua negli ebrei un popolo tanto crudel sopra dei rei! Pretor, questa affettata indifferenza tua trapassa il segno! Per me risponderà Cesare e il regno! Di tal tumulto non vedo la ragione. Colpa non ha costui. E qual migliore assolver balla colpa in seduttore? Vostra ragione non sento. Guardati, mio signore. Nulla pavento. Non ne resta più di. Resi, agì. Andate. Mi parto. Anch'io corro al pastore. Mi sarà noto il resto. Misero me. Che gran cimento è questo. Nei gravi alti perigli somministrar talor sani consigli. Olà. Pretor, tempe. Custodito fra voi si servi il Nazareno. Oh, come il cuore or preme la giustizia, ora il timore. Eterno e sommo lume, tu porgi a questo cuore un giusto lume. Yeah.
tiene in mano peccatore, ne sta lontano, non pendello mai più. Grato rammentato. Il cammin dell'onda, la foschia e te tre errori, soffre mille timori. Se giunge salvo poi, alla sua amica sponda, go a tutti narrar con lieto ciglio la crudeltà dei venti e del rio Perì. Ai miei voti par che giri seconda la sorte. Incontrerà la morte oggi Gesù. E se puoi cavar da queste vene, il sangue mio conviene. A goccia il farò con piacere. Tutte del ciel le sfere tuonino sopra di me, sempre molesta, e non m'arrestan queste. M'incenerisca il sole. Io non pavento purché mora Gesù. Corro con te. Sollevate la plebe. Ognuno s'affretta sì bell'opera a compiere. Sudano i fatti, gli strumenti a formare, altri le pugni, altri i chiodi prepara, altro le lance, altro forma la croce. In quel lavoro ognuno alza la voce fino alle stelle. Mora Gesù, nostro ribelle. La trama è ordita, è già sicuro il colpo. Ah, di cure si liete, agitato mio cuore. Vivi pur lieto, il Nazareno già mora. Condannati. Intendo palesar le mie riscolte.
voi mi portaste un uomo che in odio a tutti. Più volte chiesi di quale crimine si macchiò, ma mie domande non parla, non risponde e non mi dà nessuna spiegazione. Tu vorrai, perché lo vuole non la giustizia, ma la rabbia altrui. Di tutto questo, più infelice di te oggi è Pilato. Pastor, di tante colpe sue, chi femmi giurerà? Tu consacrato dal Tempio all'alto onor prestar non puoi. Io condannarlo senza questo non posso. Ecco il foglio. Perdonami, pastore, è un foglio indegno quello che concepì l'invidia altrui. S'altre ragioni non hai, potrà libero andare. Ora, si rechi a me di limpide acque un vaso. Questo lavacro testimono di sia che innocente son io, giusto il Messia. Da scrivere venga. La mamma vacilla, tutto tremar mi sento, qual mi assale spavento, non posso condannar. Sì, muori, ma no, Cesare offendo, vivi, t'assolvo, ma no, che disse il labbro mio? Posso condannare. Popoli, che si vuol? Tacete! All'ira, chi la stringe? Barabba! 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 Gesù! Gesù! Hola! Vi sciogliete Barabba! Thank you.
Hola, di me non ti lagnar. Tutti sanno che salvo ti vorrei. Prima di andare, guarda il mio pianto. Or vanne e mori. Che dici mai? Sì che è vero quello che scrissi e ciò che dissi dissi. Che dici mai? Il Cesare oggi nemico ti fai. Lisandro, leggi pur la sentenza. Noi, preside romano, e le veci di Augusto sosteniamo illese per conservar le leggi dell'impero latino, condanniamo a morire in alta croce affisso Dominico e ribelli, tradisma e cibi, ambo convinti rei, il Nazaren Gesù, re dei Giudei. Che scrivete? Re dei Giudei. Sì che è vero ciò che scrissi e ciò che dissi dissi. Continua a leggere. E finché l'alma sua si divide dal corpo e resti appeso, così placar vogliam il veri offeso, il preside romano Ponzio Pilato. Hola. Custodito fra voi si servi il Nazareno. Oh, come il cuore or preme la giustizia, ora il timore. Già contento sono io, folle messia, oggi sazia parola rabbia mia. Pertanto... mago indegno, tutto scelto farà tutto il mio tempo. Per tanti falli suoi, convien che mora. Non speravo il preside sia ingiusto. Ha torto Dio, condannò l'innocente. Ebrei, già siete vicini a vendicargli oltraggi e l'onde. Alla croce correte. Amore, amore. Sento in seno gran violenza d'error. Parmi che il giorno splenda per me d'intorno, tutto orribile e nero. Che gran tormento è questo, per non perdere di presi dell'onore, compirsi grave errore. Vai, ove l'odio ti guida, ove il peccato. Perché stelle tiranni? Un dì fulmini vostri sopra me non scagliate. Punite per pietà l'eccesso mio, del vostro nume ci sorso mio. Lo so che pur vi spavento, e non avete pena condegna al mio fallir. Sì, quella destra che la morte prescrisse al ver messia, carnefice di me, quella ne sia. Gloria, gloria.
Cieco ignor, d'un affannato cuore e ristorso nio. Ma puoi sperare. E perdere vorrai l'acquisto d'un gran bene? Il nome Eterna! Ove fuggi, inferna, al gran perdono oggi ti invita il Nazareno Dio. Mi perdono, non è il fallo mio. Questo assorbe Gesù. Questo non voglio. Ma perderai così l'eterno foglio. Perderei sempre l'orgoglio. Corri ingrato, a morire. Al fuoco io corro. Giuda, fermo, ove vai? Ricorri al pentimento. Non ammette penitenza il mio errore. E vanta affanni. Almeno per cosa stanchi. Umil ti mostra. Ah. Non sperare in lei. Vanne dunque. Non cura oggi il tuo sdegno. Vieni, Giuda, alla fede. Dimmi, chi ti induce alle smanie? Il mio peccato. Io ti prometto, Giuda, se mi accogli nel petto, al cielo guidarti tra i più beati. E questi che diranno in paradiso vedendo al trono un traditore assiso? Di tua sorte godranno. No, piuttosto mi rifaccio le corde. Ascolta, in croce muore un nome per te. Mamma, non fa pena più l'errore di Giuda. Anne spietata, un'alma disperata, le pietà per me. Troppo inumano, piegati ai miei detti. Dell'invano. E risolvi incontrar? Bene d'inferno. Fruggi, crudel. Furia son già da averlo. No, da te la speranza or non se scuda. Oh, che
Eme non ha l'errore di Giuda. Ferma, il perdon del fallo tuo son io. Perdonarmi poi il stesso Dio. La penitenza son del proprio errore. No, non voglio pentirmi. La fede ti insegna a confidar nell'etra. Dunque, fuggi la speme? Dunque, fuggi la speme? Io l'abbandono! Rifiuti il sentimento? Io lo detesto! Sprezzi, folle, il perdono! No, non voglio ascoltarvi! Io sordo sono! Mori, perfido, Alvin senza perdono! Soffrir non posso. Il te non può trascinar questa crudela sorte. Legata a questo collo e sulla morte. Sì, moro dunque. E questa fune sia strumento, tronco fortuno, stesa per me la cura. Qui, la mia sventura, compirò le vicende. O maestro innocente, s'ora fossi presente a questo stremo, al barbaro mio periglio ti bagneresti per pietà del cielo. Fate fermo qua, no, che stanno facendo il video. Non fermi. Voglio mezzo ai tuoi discepoli fedeli viverti al lato. Morto mi vuole il mio crudele fato. Alessia, abbassati. Perdona, maestro, ora tu fossi presente, non m'abbandonare. Io dunque lascio a voi, furie del cielo averno, un avaro infelice, l'anima traditrice. A voi, diavoli! A voi, corro! Assistetemi voi nell'agonia! Venite! È già vostra l'anima mia! Bravo! Grazie.
Spogliandolo, gli misero addosso un manto scarlatto e intracciato una corona di spine, gliela posero sul capo, con una canna nella destra, poi mentre gli si inginocchiavano davanti allo scarmino. Salvo re dei Giudei, e guardandogli e sputandogli addosso, gli torsero di mano la canna e lo percotevano sul capo. Dopo averlo così schernito, lo spogliarono del mantello, gli fecero indossare i suoi vestiti e lo portarono via per il processo. So che del tuo supplicio appare chi porta, so che la pena è scorta. Mi mettete avanti. Devo guardare là. Eppure egli si è caricato delle nostre sofferenze, si è addossati i nostri dolori e noi lo giudichiamo castigato, percorso da Dio e umiliato. Egli è stato trafitto per i nostri delitti, schiacciato per le nostre iniquità. Il castigo che ci dà salvezza si è abbattuto su di lui. Per le sue piaghe noi siamo stati guariti. Noi tutti eravamo sperduti come un gregge. Ognuno di noi seguiva la sua strada. Il Signore fece ricadere su di lui l'iniquità di noi tutti. Arrivo, qua. Chi porti in pugno il mondo, diamo. Chi porta in pugno il mondo, a terra è già caduto, Gesù incontra sua madre. Figlio! Figlio, dolore dell'alma mia! Sento l'amaro pianto. Sento l'amaro pianto della dolente madre che gira tra le squadre. Yeah.
Cireneo a portare la croce. Ferma Simone, e questa croce solleva. Il piedemante già vacilla, egli sol non è bastante. No, non voglio. Bifolco, non partire. Tieni i soldati, leghiamo il Cireneo. Misero, lasciatemi. È mio l'impero! Senti tu crude pene, sono io. Senti tu crude pene, sono io il Signore. Non vedesti, Ireneo, la croce tua porta, la tua porta. La Veronica asciuga il volto di Gesù. Non ce la esco. Oddio, quel tormento, Dio, quel colpo ti condanna, come in tanto dolore. Ah, lo conosco, è amore, reo per noi ti dimostri, così dei falli nostri oggi tu le aspe pene soffrirlo. Ma il tuo martirio si dia di pietà qualche ristoro, duce. Non negare quanto concede l'umana coscienza. A voi ministri chiedo uno sfogo d'amore. Terce al volto suo voglio il sudore. Ti si permetta pur. Nazareno. No, non disdegnare. Questo lieve conforta il tuo dolore. Tu per le colpe mie già peni e mori. Gesù è innocente! Lasciatelo! È innocente! Il Nazareno è innocente! Lasciatelo! Lasciatelo! È innocente! È innocente! Cade per la seconda volta. Io sono l'uomo che ha provato la miseria sotto la sferza della sua ira. Egli mi ha guidato, mi ha fatto camminare nelle tenebre e non nella luce. Ha sbarrato sulle mie vie con blocchi di pietre, ho ostruito i miei sentieri, mi ha spezzato con la sabbia i denti, mi ha steso nella polvere. Pesanti colpi della riva alda scorta, un nuovo inciampo porta a terra il mio Signore, il mio. Gesù incontra le donne di Gerusalemme che piangono su di lui. Gesù, pietà, pietà, Gesù, Gesù è innocente, Gesù, pietà, pietà, pietà. Oh, oh, oh. Donne di Sion, non piangete su di me, che le vostre lacrime cadono su di voi e sui vostri figli. Ecco.
te, Elena. Raddoppio i miei baci. Fortunato tu sei. Furono oggi le grazie a te concesse di rasciugar quel viso. Fui un momento in gode il paradiso. Tu sei l'alma mia. Ma quel stupore non mi si spezza il cuore. Ah, turbe, i vostri lumi non sciogliete in pianti larghi fiumi. Fermatevi, udite, opere sono queste di bella innocenza. Adorbo, ehi more, piangerete un giorno il vostro errore. Gesù cade per la terza volta. È bene per l'uomo portare il giogo fin dalla giovinezza. Siedo costui solitario e resti in silenzio, poiché egli glielo ha imposto. Cacci nella polvere la poca, forse c'è ancora speranza. Porca chi lo percuota la sua guancia, si saci di dimensione, perché il Signore non rigetta mai, ma si affligge avrà anche pietà secondo la sua grande misericordia. Furore il sospendevole, spogliato già delle vesti che fatto aveva la più bella e la più santa delle figliole di Giuda, i più truci masnadieri pensano di dividersi e giocarla a dadi. Mo canta, ancora no, no. Fermatevi! Le vesti togliete ai delinquenti! Thank you.
Si sieda! Finché all'opera. E al fin dell'opera disponete le croci. Conviene Pia Pastore, con quel misto liquore le forze ristorar di tutti i re. Lo so che è legge degli ebrei, ma disponi a voglia tua. Bevano tutti. Vedi, signore, una bevanda di cura. E par che già s'abusa di quest'alto favore. Aspro martirio proverai, traditore. Il suo martirio sarà ancor più fiero. E rega a questo petto nuova gioia, piacere e diletto. A quei tronchi leghiamo i due ladri, o ministri. Perforate la croce. Centurione. Troppo Dio, la barbarie si inoltra. A quel tronco i suoi passi. Aiutatemi. Thank you.
Forza, non la portiamo. Fiera sorte, innalziamo del Nazareno la croce. Ogni vendetta si è più fiera per lui. Caro, posata. Godi su infame, godi, sonzate di regnale, avide e brame. Già vi acclamano re del cielo le squadre. Campo, più di crudeli. Ognuno di crudeli che al mio buon signore le mani passassi con tanto dolore, non date più bene al caro mio bene, non più in tormenta. Signore, rifaglio!
Cristo. Cristo. Padre Signore. Padre Signore. Eccomi, sacerdote. In olocausto. In olocausto concedo te. I sacri tuoi voleri. I sacri tuoi voleri compiuti già sono. Or genitore. Non mirar questo errore. Dei giudei, tu che pietoso sei. Abbi almeno pietà. Del figlio e sangue non sdegnare le preci. Fissa i tuoi lumi sul cadavere mio. Clementissimo è Dio. Non ti scordar di me. Se questi sono ciechi nel loro prar. Dagli il perdono. Sei già di Dio, sei figlio? Salva, salvati pure. Oggi si cruda sorte. Scappa la morte. Cisma, se tu sei nome, orrore insieme a noi. Salva te stesso ancora. E tu non temi, oddio. Giusto è il nostro penale. Egli è innocente. Signore, nel regno tuo, quando vorrai, ricordati di me. Spera e godrai. Spera e godrai. Sei lieta soglia assiso. Oggi. Meco sarai in paradiso. Figlio! Maestro! Signor! E non piangete! È tutta grazia del cielo quel che vedete! Ecco, o donna. Ecco. O donna, il tuo figlio. Maria. E tu, Giovanni. Di madre si diletta. Finché vive qua giù, le cure accetta. Madre, ti adoro. Gismo, che tormento. Che pena. Gismo, io manco. Io moro. Eterno genitore. Soffro animoso. Ogni strazio crudele. Ma la natura di mia fragile spoglia. Su questa atroce soglia. Priva di ogni alimento. Non giunge a tollerare tanto tormento. Ma vorrei. Di penare o sete. Niente. Orle del cielo, che labbri tuoi. Orle dolcezze, stempro sui labbri tuoi. Succhia, l'aceto e fiele, misto liquore. Anima agli spiriti, ristora il cuore. Che resta più per tormentarlo? Ebrei! Giovanni. Cessate, ministri! E come sei tanto fiero e crudele, mi desti orrore. No! Che poco ai suoi falli il mio furore. Cristo, genitore che ti aspetta. Genitore che si aspetta. Del tuo figlio accetta. La vittima innocente. La vittima innocente. Iva ti cibo e verati.
Faticini avverati d'ogni profeta Giansone. Tutto è compiuto. Tutto è compiuto e tu? Eterno. Eterno è Dio. Ricevi l'affanno mio. Sul duro legno. Sul duro legno, guardami agonizzare. Il giusto padre. I giusti padri. Nelle tenebre chiuse. Le tenebre chiusi. La mia bramata morte. La mia bramata morte. Affrettano a morire. Affrettano a morire. A tanti tormenti. A tanti tormenti più resistere non posso. Il gran dolore. Al gran dolore il mio cuor non ha vigore. Mio Dio. Mio Dio! Mio Dio! Perché mi abbandonasti nell'eterna agonia? Elia pregò. Tu soccorresti Elia. Elia! Invoca Elia! Non diffidare! E vi era tolti le pene! Dice che salvati Nazareno. Salvati Nazareno! Scendi, Messia! Qual caligine? Oh, qual caligine copre i raggi del sole? Centurione. Bendissi io. Egli è vero Messia, figlio di Dio. Che barbaro! Mi dice, mori. Mori! Balla il Pluto nel cieco regno! Cristo. Signore! Nelle tue sacre mani concedo il mio spirito. Tutto è compiuto. Misero me, che fia! Ognun fugga a salvar la propria vita. Mio dolce maestro, innocente signore, Maria, non posso più soffrire. Non posso più soffrire. Centurione. Nazareno, pietà, perdono il ploro. Genuflesso t'adoro e piango la colpa mia. Te confesso, Messia, pubblica tromba di tue divinità, ma ascolti il mondo. Signore, dicevi intanto d'un penitente cor l'amaro pianto e meco. Ognun di voi, divoto e pio, gridi così. Tu figlio sei di Dio! Tu figlio sei di Dio! Tutta l'ipena della stava l'afflitta sconsolata de Maria, lo sangue de suo figlio usigillava uomo si tanto adù ci figlio mio, sian tu una voce chiamare e su ta squaggiù chi ste Maria chi c'ha già lo suo figlio. O Gianni, Gianni, vieni, e vieni che ti voglio, per mu mi aiuti a c'era mio figlio. Porta un igrumanto, un manto e
e sulla sulla cuamu umiri qua giù senza la fiziona tu de mio figlio e sulla sulla cuamu umiri qua giù senza la fiziona tu de mio figlio un de pe uno e cu un de pe due la flitta de Maria non de pa giù con de pesette e con de peuatu la flitta de Maria l'uviste muartu mi va su un terra e ni puteria pigliu nessuna mamma mu mora per figlio. Piacere. Che diletto io provo in questo petto. I miei desideri già fecondò la sorte. Empio! Cruda morte. No, non basta ad appagarmi il cuore. Altro esige il dovere. Longino! Signore! In questi rei le gambe frangi col ferro. Guiderò. Ma tutti privi di vita sono. Ah, non lo credo. Spento in lui. Spento in lui, non gli ha un respiro. Giovanni, valoroso soldato. Ma valoroso soldato, risparmia il colpo. Maddalena. Non mostrarti ingrato. Lisandro, donne, tacete. Donne, tacete. Tu del mio impero il pronto esecutore. Adoprar voglio in questo. Cristo poi, non seguito c'è, perché lo vedo tutto pallido e freddo. Ah, non lo credo. Finger potrei badarti l'immagine di morte. Con quel pallore non pare estinto? Ah, l'ira m'accendi! È di follia portente quel pallore nel suo volto! E tu lo credi, o stolto? Pronto! Arma di questa lancia e tutto insieme unisci il tuo ardor. Infilza il ventre nelle sue lettere. Ah, troppo crudele mi vuol costui. Maria. Che fai? Ferma la mano! Sospendi, per pietà! Inumano nome, non ti acquistare! E fuggi indegno? A me, porgi quel legno! No, che saria troppa viltà. Oh, che saria troppa viltà la mia se di quel vile sangue mi imprattassi le vesti. Eppur... Trizzo il torno! Longino! Sono pronto.
al buon artefe! Ardito così! Godi mio cuore! Godi mio cuore! Mi sento morire! Mi sento morire! Maddalena! Maddalena! Non smarrire! Buongiorno, perdonami, Cristo! Perdoni, mio signore! Vero Dio, ti confesso! Sandro. Come? Tu genuflesso adoro un seduttore! Bastò una goccia del suo sangue innocente per farmi tornare il lume perduto! Uno che adopra magia ti sembra nume! Egli è il figlio di Dio! Dimmi una frase, non menti! Menti! Se presto non ti involi da qui, di tua follia le pene incontrerai! Questo è il Messia! Lancia crudele! Lancia crudele, pian mio buon signore, il sangue trasfassi con tanto dolore, ti basti. Intanto un segreto discepolo del crocifisso, nobile e ricco signore, domanda di seppellire il sacro corpo e lo ottiene, unita a Nicodemo, alle Marie, all'amato Giovanni e alla addoloratissima madre. Singhiozzando si mettono a deporlo dalla croce. Steso sulla pietra detta dell'Unzione, lo spalmano di mirra ed aloe. Povera madre, come agli inauditi strati dell'innocente, figliol resister potesti, come sopravvivere, come tenerlo fra le braccia e questa e quella piaga e mirarlo, mirando, seguire degli affanni la tremenda tempesta. Come non ti è spezzato il materno combattuto cuore? Giuseppe. Dov'è Giuseppe? Ministri, a questo sacro regno appoggiate le scale. Nuovi insulti m'astringono costoro. Alba, signore, da pace te sospiri. Il figlio è estinto, seppellirne vogliamo. Alma pietosa! Chi te legge, mi direbbe? Soldi pelato il volerci guidò. Mi salvo. No, un ingrato non merita questo onore. L'ebreo costume vieta la tomba ai crocifissi. Meglio quel corpo infame resti insepolto a satolar la fame dei famelici lupi ed avvoltoi. Eppur, quanto dissi, non è bastante. E il fu nemico al ciel e al regnante. Sacrilega bocca, sol per odio parli così. Lisandro, la sua morte è un eccesso d'amore. Credimi, fu l'errore mio e fu la colpa tua che a morir condannò l'alto messia. Prenderti più rigido e crudele, meriti un empio la taccia. Meglio dell'errore oggi ti spiaccia. Ti spiace sol di non poterlo mirare diviso in mille parti. Ma del fido Misandro è costante il pensiero. Sarò sempre più fiero. Ed ora a Pilato porto le mie ragioni. E se la sorte nemica mi sarà, giuro l'avello notturno di serare. E non sarò contento se le polveri poi non spargo al vento. Corri fuori romana,
Non è dal cielo lontana la funesta vendetta. Amico, all'opra, si schiora il Nazareno. Oh, fede amici, ha punetolo pure. Giovanni, hai sei giustizi, portorci la tua mano. Onore il mio. Ma le strazio si crudele. Scusate. Non mai una cosa così barbara. Quando uscendo, quando uscendo. Quando... Come? Popolo ebreo, condannato a morire chi ti dia vita? Non piange a vedersi strano rosso. Di tigre alle voglie, o non ha cuore. Tutto bene. Franco, Franco, no, Giuseppe, mi te parte. Ecco il figlio, signore. Il diletto figlio, Maddalena. Troppo zio. Gesù!
Basta, madre, non più. Lascia che il figlio si dia in questi tre punti. Adoprate voi, quanto evidente amore. Fedele eroi, a sepolcro seguiti. Mio dolce maestro. Eterno è Dio. Mortali. Il figlio mio è salvatore. Redentore Adamo. E trionfò l'amore. Redentore Adamo. E trionfò l'amore. Don Giovanni Tozzo per averti ci ha dato la disponibilità di fare le prove nel suo oratorio. E poi ringrazio in ultimo tutti i cittadini che sono venuti qui a vedere la rappresentazione. Bravo Michele! Bravo Michele! Io volevo dire due cose a voi tutti che avete avuto, diciamo così, la pazienza. La pazienza di ascoltarci, di seguirci. Vi chiediamo scusa se in qualcosa è mancato, non per colpa nostra, ma per il tempo necessario che abbiamo avuto a disposizione. Noi siamo orgogliosi di voi. Grazie a voi.